Il sindaco di Reamonte, Sabrina Lattuca, ha incontrato il comandante provinciale dei Carabinieri di Agrigento, il colonnello Vittorio Stingo. Una visita ufficiale al comune. L'occasione è servita per ringraziare gli uomini dell'Arma dei Carabinieri impegnati quotidianamente a tutela del territorio per la manifesta e costante vicinanza nei confronti dei cittadini. All'incontro erano presenti, oltre che al comandante della stazione, il maresciallo Ditto, il presidente del consiglio comunale Felice Vaccaro, l'assessore Nino Fugallo, il consigliere Emanuele Fiorica. Dopo un breve giro per la città, il sindaco Lattuca e il colonnello Stingo hanno effettuato un sopralluogo nello stabile messo a disposizione dall'amministrazione comunale, in cui sorgerà il neopresidio di legalità della città della Scala dei Turchi a Realmonte. Questa mattina ho avuto il piacere di incontrare l'amministrazione comunale di Realmonte, in particolare il signor sindaco, che ringrazio per l'accoglienza. Abbiamo garantito la presenza dell'Arma dei Carabinieri in questa che è una culla della legalità nella provincia di Agrigento. Colgo l'occasione per mandare il mio saluto a tutta la popolazione e un particolare segno di vicinanza, garantendo la più ampia disponibilità dell'Arma dei Carabinieri da qui al futuro. Io ringrazio il colonnello Stingo, ringrazio per aver atteso la nostra richiesta di rapporto sinergico finalizzato a una crescita che passi attraverso la bellezza e attraverso la legalità. Lo abbiamo chiesto, ottenuto sin da subito e per questo vi ringraziamo. Questo sicuramente, oltre che ad essere un modello attuale, sarà un monito per le future generazioni. Grazie colonnello.